Questo monte è il padre che non ho mai avuto. Rozzo, barbaro, freddo, tutto ciò che di lui ho sempre immaginato, un essere privo di esistenza reale, un corpo etereo che le mie sinapsi avevano il compito di rendere concreto e vivo. Però credo di ricordare che una volta ne ero contento. Avevo trovato nel monte qualcuno che mi attendeva a casa, qualcuno con cui cenare. Avevo trovato qualcuno che potesse e sapesse darmi una vera protezione. Tutte illusioni. Mio padre non mi ha mai protetto, il monte non mi ha mai protetto. Ora disprezzo entrambi, di un disprezzo che sa più di indifferenza. La stessa, chi può avere un fanciullo per ciò che lo circonda. Adesso loro sono nulla, per me. E l'abisso è tutto. E l'abisso è tutto.